Leggendario! Praseidinio, ti ordino di entrare veloce ad Alfea e di rubare subito la voce di Musa! Qualcuno vuole un frullato di carote! Ragazze, chi è quello? Praseidinio mi potete chiamare, ma non sono qui per restare, mi serve una cosa, una voce melodiosa. Quindi ora, ditemi dov'è la cantante favolosa. Ehi, sta lontano da me! Deve essere tutto opera delle tricks! Winx, trasformazione! Magic Winx, Bloomix! Nella fiamma splende più te Fata della chiamma col grado! Forte più del sole! Magic Winx, fata dei fluidi! Nora, fata della natura! Siamo noi, Bloomix! Verso la ventura! Fata del sole splendente! Supermati! Pecna! Fata della tecnologia! Bloomix, Bloomix! Musa! Fata della musica! Proviamo a prenderlo! Rete Morphe! Rete di Rampicanti! Ha respinto completamente i nostri incantesimi! Ma come ci sarà riuscito? Forza ragazze! Proviamo la magia degli strumenti! Come ci ha fatto vedere Musa! Oh no! Non funziona! Ma non è colpa vostra! Sembra che lui sia del tutto immune alla nostra magia! Aspetta! Sì, luce! Vuole rubare la voce di Musa! Musa! Riven! Si può sapere che cosa stai cercando? Musa! Hai perso la voce e non puoi più cantare? Allora vuol dire che per me è giunta l'ora di andare! Ha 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 ha!